Nuovo video in party panic e quest'oggi si parte purtroppo con il minigame del totem Allora sono pronta eh Con il gioco di Marci Neanche iniziato nebbiamo già sudare Pronti? No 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 Ma che che sto facendo questo bordello ragazzi? Io Ma mi fate ridere se ridomite con il centro Ma qua c'è la camera terremoto Ma questo è così Mark No ragazzi mi sto vedendo un capo la spalla Pure a me Come fa Marci ad essere così veloce? Non lo so c'è un tipo subatomico Dopo vado a casa sua e vado a vedere il party se è rotto e zitta Oh mio dio Finito Io non arrivo a mille io non arrivo Sì invece Ma no raga io non lo finisco mai Non lo finisco 910 Oh no No vuol dire che crolla tutto Esatto Occhio ragazzi Raga ho un'ansia sono caduto da solo Fere occhio No Fere Sono caduto da solo raga No ragazzi due a forche del Fere No Ma che volete andate bene Miratela Sì Ho vinto con 400 Belli Belli sono pochi di Steph Che si fa? Ciao Fere Ciao Marci Ma scusate Marci come sta facendo poi? Stando sotto l'acqua Ah bisogna stare sotto l'acqua Ok Ovviamente voi non dite mai nulla Guarda questo che sta formando l'acqua da solo Fermate Steph Ragazzi Steph sta facendo la sua fontana No vabbè ragazzi Raga ma cosa volete guardate a fare Tu sei avanti quindi non ci provare schifoso maledetto Ma perché noi partiamo i bugni Che silenzio Dai fatevi arrivare a mille Raga fatemi arrivare a mille anche a me No ragazzi fatevi fare meno dei punti Dai raga 896 Oh bimbo E dove devo portarle esattamente No no raga ma Non riesco a buttarle dentro Ok Ma raga ma escono da sole Davvero? Ma che diavoli ti giuro sono uscito da sola No anche a me Ma dai ma così è un delirio però Ma che pareggio Io e Marca Ma che me lo so Bello Ma che senso ha Bello bello Ma che senso ha questo gioco Bello bello Era molto brutto ragà Ok Era bellissimo Molto brutto Io sento Ok Che te ne devi andare Che nei commenti stanno aspettando la mia frase Che qualcuno ti sta chiamando E io la sento dentro Che qualcuno ti sta chiamando E te ne devi andare via dal video Eccolo Dai raga basta Perché siete così noi Ma perché io Io raga avete letto cosa si deve fare? No Ah Beh non mi dovete rompere le scatole ragazzi Ragazzi non sto capendo niente Ok Ma dai Eh basta Marci ma lo smetti Dai Non posso giocare Appunto Che noia Che è devastante Sto me di gioco Non si capisce niente Raga non sto capendo neanche come sto facendo punti Allora Ok Io l'ho capito Quanto la odio Ti prendono le fascine Adesso ti cambia Divertente Guarda che ti ha colpito Mark l'ultima volta Non te ne sei neanche accorto perché sei cretino Oh guarda Ci divertiamo qua Maledetti infami Oh ma non lo scarcissi Raga non l'ho capito il gioco E poi guarda che tu che davvi calci Non è più piangevi Guarda che fa schifo Non si capiva niente Non si capiva niente Io non ho capito perché c'erano i colori delle palle se non c'entravano i colori Infatti non l'aveva sempre E' quello che mi ha confuso Secondo me credo che quelli del tuo colore prendi un po' di punti in più Però può essere non lo so A me ne è sembrato Anche me ne è sembrato eh Non è vero Guardate chi non ha messo i redi Guardate guardate Marci Sei nato per un mettere Sei fuori No non sono nato Sei fuori Sei fuori Avete capito sì No raga no non ditelo Non l'ho detto Non l'ho detto Stef io ti ho visti Già ti avevo sentito Sì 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 Io l'ho detto nella mente Allora Prendimi la pallina rossa Occhio con le bombe No ho dato i punti a Fere Fere io spero che tu muoia Però non mi abbasso il tuo livello Fere Che vuoi da me neanche c'ero Poi perché non sto facendo punti? Perché ti cadono da me e ti cadono Ma non è vero io le vado ad andare dritte Cioè Boh vabbè Vedo cose diverse Ok Ho capito Questo è perché non avete buttato le bombe nella corsia di Steffi Io l'ho fatto ma non so perché non lo faccio anche voi Brava Ma perché Mi piace Fere devi pensare a far tutti i tuoi punti No sì quello che è più alto Quindi bisogna sabotarti Esatto Bisogna sabotare Non è la questione Bisogna sabotare il primo Ragazzi dobbiamo sabotare tutti i Steffi Va bene dai Sono d'accordo Ecco grazie Non capite le strategie Certo che poi vince se non lo sabotiamo L'altro video l'ho vinto io Sì No Ecco Ma adesso non lo vincerai ancora Try yard Il silenzio Il silenzio del try yard Il silenzio degli innocenti Non faceva ridere sta porca miseria Eh lo so Ma dove bisogna andare? Io non so dove sono finita raga Non vedo Va Fere è giusta È giusta è giusta Non vedo niente È meglio non vedere più o meno Addio Marci Che cattivo che è stato eh Mi ripo il game va bene No raga è stato veramente cattivo eh Dai però Ogni volta È stato veramente Io l'ho visto È stato cattivissimo Io l'ho visto È stato cattivissimo lui eh Cioè Ha proprio boicottato l'amico L'ha proprio boicottato Fere Raga però bisogna parlare Mi ha fatto trovato Sto andando Lasciami perdere Anche a me lasciatemi stare Dopo l'aprite di primo guarda Ragazzi Dovete star calmi Ok pesci Chi è che li sta prendendo? Io no sicuramente Ok Spero Steph No Sì Andiamo per andare Bravo Steph Grazie È finita i trofei praticamente Blocca Come faccio a bloccarlo Eh vabbè Grande Marco No Devi parlare con me Quello si tratta di rubare E loro sono sempre primi Guarda Prova a toccare Io lo vado a prendere Vieni qua Raga Steph sta per vincere Io ve lo dico Si arriva a 9000 Per mettere una mano Prima e marci In questo video Vedi Vedi Lo so Sono marci e Steph Sempre loro Voi mai Voi siete gli angioletti Certo Noi giochiamo onestamente A differenza Sì Voi siete le prove persone Davvero Ai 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 Vai Ma ci sta regattando un po' troppo Ragazzi No c'è Marci è zitto Raga Non ha mai detto una parola Dall'inizio Dall'inizio Ma quando è iniziato Nella partita Eh ho detto Marci Non Marci Ah ok Torri C'è proprio lui Non ha mai detto una parola Da quando iniziato Porca mia Siamo lì Siamo lì Steph Siamo lì Siamo lì Siamo lì Va bene Io non voglio più giocare Sti giochi Che insieme a voi Steph Eh Dimmi Io ti odio Raga questo l'avevamo fallito miseramente tutti Dai Mariko muovi Qui ci si gioca il primo posto E' quello dove c'è il fantasmino Qua eravamo morti tutti come degli scemi se vi ricordate Ah si Bravo Bravo Marci Ma mi ha già preso Ma non ha senso Marci hai perso Ma non ha senso sta cosa ragazzi Sono spawnato sul secondo Ma che senso ha No tu sei il secondo Non te ne sei ancora accorto Solo che ero zitto per durare il più tempo possibile Anche io Punta Steph Punta Steph Punta Steph Sì Punta Steph che è quello con più punti Credici che mi prendi Punta Steph Sta puntando me No ma mi ha sparato un fantasmino sotto Eh anche a me è successa sta cosa Punta Steph Punta Steph Vabbè dai Ma siamo lentissimi E lui Il campione del mondo Che si fa Comunque secondo me Ragazzi 996 Non è troppo sportivo Non è? Non sei sportivo Non sei sportivo Per niente È una giagua Sto scappando da Marci Ready che prima Sono mi picchia Mettete ready Raga Io non vi sopporto più Marci Oh ragazzi Ma con me ve lo prendete Sei fuori dalla gente in città Sei fuori dalla parte panic Come si spara? Non capisco il tasto Con afere Ma ister Calma ragazzi Questo video è ridicolo Si questo video è veramente Imbalazzante Sto video è ridicolo Sto dimostrando il peggio di voi C'è il gioco più per famiglia Che abbiamo mai visto Dobbiamo stare attenti A youtube kids Questo va flaggato Ragazzi Non sapendo Alla base Comunque io non capisco perché State facendo più punti, lo sapete? Perché non sembrava che fa fantasmi Cioè, ho capito che sono zitti Allì a trajardare, ma non ho capito perché Ma io non so, io non so proprio trajardare Non l'ho capito Ma tu sapevi che un fantasmino Potrebbe calo più volte? Sì, però voi diventavate di fuoco, io no Non lo so Io lo ammazzo Ragazzi, veloci però, scusatemi Ho già vinto, ho già vinto È Fere che non ha ready Ah, io l'ho messo però, mi sembra essere tolto E ora è Marche che non ha ready Ragazzi, un problema tecnico Si, un problema tecnico Ti si è spento la fotocamera Fai una cosa, Steph, muori, per favore Cos'è meno giochiamo un po' tutti, dai Esatto, dai, Steph, non farei noioso Uccidimi, vieni a uccidermi E non si può, non possiamo No, no, come mai? Eh, non si può Forse perché questo è un gioco per famiglie Può essere, sai Non è morto essere Eh, non lo so, Marci Sarebbe bello se morissi, vero? Eh, sarebbe molto bello E invece penso che Carino No, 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 no Sì, Steph, me l'ho fatto È stato bravo Forza Non lo so Dimostratemi se me lo meritassi Sì, guardate il video Vedremo se l'ho fatto apposta Mi sono schiantato come i kamikaze giapponesi Steph Ci stava dai E poi mi riprendi Pareggio Mille punti tutti Guadagnate 900 punti Io qui ho traiardato Ero zitta Stavolta Io l'ho traiardato No raga Che tristezza però Ha vinto lo stesso C'è di 6 punti Guarda di quanto Non ci posso credere È orribile sta cosa Questo è quello Steph cerca di essere gentile E fallisce lo stesso E invece fa stifo Perché è proprio la mia natura Cioè E fa parte dell'essenza E come si chiede Un essere umano Di non avere il sangue nel corpo Io devo essere infamma E per forza Oddio Dimmi Non dico nulla Oddio Con questo cosa sta facendo Cosa è successo No guardate cosa Ragazzi c'hai trovato C'hai trovato Ah la maschera bella Bella Ce l'ho anch'io quella Di Delirius Bella Ci fermiamo a casa di questo Deco me No Alla maschera Alla maschera Alla maschera Alla maschera